Facciamo così Perché non torniamo indietro fino al giorno In cui le cose hanno preso una brutta piega Signorito, signorito, ma che ti è saltato in mente? Perché hai messo in pericolo la sicurezza della tua città? Come hai potuto confondere un cartello di stop con una ghianda? Ma gruof Che cosa ha detto? Signore e signori, sta balbettando Balbetta come un povero demente Molto bene, bella gallinella Eccola, bella è puntuale Porco spino Mastro Aldino Cotechino Difficoltà adesso? Uno scontro con la mia storica nenne Coma da mascar Hai visto la istabola Tu viejo enemigo Il fogo a tua derecha Grazie Ho capito Grazie per averne parlato Mi occuperò io di mio figlio Cerca solo la felicità C'è eccitazione nell'aria Signore e signori Sì Proprio così gente Fondo del barile Speriamo che in panchina siano rimasti dei punti di forza Per strappare la vittoria Scende ora in campo Little chicken Quello ci fa perdere la partita Non ti farò vergognare papà E' il trionfo La gloria E' naturalmente Attiva Ehi Eh? Che succede? Niente Sicuro? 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 Ti ho sentito urlare Sicuro? Sicuro? Di chi parlavamo? Lasciamo perdere For the king For the land For the mountains For the green That's where they Hola Donde estas? Ya empezamos Yo creí que Presto, presto, presto Aspetta Aspettate Oh, fiolo Dov'è l'incendio? Che can loro va a decirle algo Dile El puede con eso Una flotta aliena Sta per invadere la terra La civiltà Come noi la conosciamo Dipende da me No, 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 no Scusa Aspettate Trovato pesce Pes? Andres are runt? Siamo i prossimi Siamo i prossimi Vado un po' a sbirciare Quello che scrivono i ragazzi su Facebook Scopro delle cose che poi Seguitemi! Venite! Presto! Presto! Ci sono gli alieni! Sbrigatevi forza! Ah, qui non c'è la notizia Potremmo sempre vendere il video a pollissima Io... No figliolo Io non ti credo Oh, come si è un po' a sbirciare Iolo, ecco ti qui, svelto, sali in macchina, dobbiamo fuggire No papà, aspetta, ti devo dire una cosa Cosa? Non importa Poloio Torna indietro Poloio Ma dove hai la testa? Dobbiamo andarcene da qui Io che sono già bassino, non sopporterai la calvizie Io Io Non Io, io Non ho mai pensato di La Tantanto non mi crederesti comunque Si Si Non solo voi. VIVO LE Ghiande! E adesso non vedo l'ora che esca il film che faranno su di te. Spero solo che riporti i fatti realmente accaduti. Oh figliolo, è una produzione di Hollywood. Non rovinerebbero mai una bella storia. Ehi. Eh? Che succede? Niente. Sicuro? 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 Ti ho sentito urlare? Mh mh. Sicuro? Mh mh. Sicuro? Di chi? Paver la mano? Lasciamo perdere. colorare non sono perdere. Ola! Donde sta? Ya empezamos. Io credo che... Che? presto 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 aspetta aspettate figliolo dov'è l'incendio c'è che loro va a decirle l'incendio